Irene ha gli occhi tondi dei pesci degli uccelli, dei mammiferi è orfana, ha 14 anni e presto partorisce Irene va a nuotare di notte, pure d'inverno neanche la burrasca la mantiene a terra non usa il fuoco, mangia crudo anche il pesce ha un coccio di specchio ci gioca e i delfini più giovani ci saltano intorno per vedersi, fanno le acrobazie per aria guardandosi nel vetro di Irene si immerge nella notte si infila tra due onde col fruscio delle dita che aprono una tenda grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti